Sciocca a Vicenza, insegnante di scienze arrestato con l'accusa di aver avuto una relazione con una studentessa quindicenne, sgomento e incredulità fra i colleghi. Legate e rapinate in casa a Fossalta, caccia ai 3 banditi in tutto il territorio, i carabinieri setacciano la villa alla ricerca di tracce utili, il sospetto di un basista che possa aver informato i malviventi. Furti e spaccio di droga nel Padovano, i carabinieri scoprono che ad agire era una baby gang formata da minorenni, 7 i denunciati, quasi tutti italiani. Le frasi sui gay a Radio 24 hanno scatenato l'ira del Carroccio su Gentilini. Zaia dice frasi inaccettabili, il candidato sindaco di centrodestra a Treviso Mario Conte, noi aperti a tutti. Industria 4.0, Confindustria Veneto prima in Italia avvia un'iniziativa che vuole fare della nostra regione un laboratorio per lo sviluppo del paese, in ballo parte dei 50 miliardi di euro stanziati dall'Europa. È diventata virale l'immagine scattata da un fotografo in piazza San Marco, la turista letteralmente scippata del cibo da un gabbiano in volo. E grande interesse per la mostra inaugurata a Venezia sui segreti della giustizia fra il XIII e il XVIII secolo, nella Serenissima, nelle sale anche gli strumenti di morte e di tortura. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben trovati, la prima edizione dei nostri telegiornali che, come avete visto e sentito dai titoli, parla subito di cronaca e di un terribile fatto che ha letteralmente lasciato sgomenti colleghi ma anche studenti di una scuola a Vicenza, perché la Guardia di Finanza ha arrestato un professore di scienze con l'accusa di aver avuto una relazione sessuale con una studentessa di appena 15 anni. Il professore e la studentessa, una relazione che dura qualche mese fino all'arresto del docente, perché lei ha soltanto 15 anni. Giovedì mattina gli agenti della Guardia di Finanza hanno portato in carcere al San Pio X il professore, 46 anni, residente a Torre Belvicino, docente di scienze naturali. Le indagini delle Fiamme Gialle avrebbero raccolto gravi indizi sul conto dell'insegnante. L'ipotesi è che ci sia stato un coinvolgimento fisico ed emotivo tra alunno e professore, sfociato in una vera e propria relazione intrapresa dall'adulto con la ragazzina, che al momento dell'avvio dell'inchiesta non aveva ancora compiuto 16 anni. I finanzieri hanno pedinato per giorni il professore e hanno anche filmato gli incontri fuori dalla scuola. La circostanza ha indotto così il PM a chiedere il carcere per il docente, che non si rendeva conto della gravità di quello che faceva. Il consenso della minore era illegale. Incredulità negli ambienti scolastici e nelle famiglie. Il professore gode di un'ottima fama, tanto dal punto di vista professionale che personale. Incredula anche la famiglia dello stesso, preoccupata per il figlio ma anche per la minore, la parte più debole della vicenda. Il GIP dovrà ora decidere se il 46enne dovrà rimanere in carcere o se la misura restrittiva sarà attenuata con la concessione dei domiciliari. Uno dei prossimi passaggi investigativi sarà invece l'audizione protetta della vittima nella forma dell'incidente probatorio. Ancora la cronaca con i carabinieri che danno la caccia ai 3 banditi protagonisti della violenta rapina a Fossalta di Piave, che abbiamo raccontato ieri, con la ricerca di tracce utili nella villa, ma anche appunto con indagini a tutto campo. La villa, il giardino, le telecamere della zona, i carabinieri stanno passando al setaccio tutti gli elementi che potrebbero aiutare ad individuare i 3 banditi che mercoledì sera hanno assaltato a Fossalta di Piave la villa dell'imprenditore Giuseppe Mestre, titolare della Sidermac di Rustignè di Oderzo. Erano circa le 20, in casa c'era solo la moglie, Rosanna Benedette, stava preparando la cena in attesa che arrivassero marito e figlio. All'improvviso un rumore. Poi un quarto d'ora di terrore. Ho sentito un rumore strano, ho detto Madonna cosa è successo, e me li sono visti davanti. Mi hanno legata con delle fassette, sì, ma molto forte, molto forte, e dopo mi hanno buttata per terra, dopo col coltello mi minacciavano, come no? Cosa le dicevano? Ma stai zitta, non parlare, e stai ferma perché sennò ti picchiamo. Mentre uno dei rapinatori la teneva sotto controllo minacciandola con un coltello ed intimandole di stare zitta, gli altri hanno rovistato dappertutto. Alla fine hanno rubato un orologio di valore, dei gioielli, poi dopo aver imbavagliato la donna con dello scotch da pacchi sulla bocca sono scappati. Rosanna Benedette è stata liberata quasi mezz'ora dopo, quando è rientrato a casa il figlio. I 3 rapinatori, che ha raccontato la signora, parlavano con accento dell'est, forse albanesi o rumeni, avevano il volto coperto con una calza ed indossavano guanti per non lasciare impronte. Ora è caccia la banda, nel veneziano come nel trevigiano, dove ha sede l'azienda della famiglia e dove potrebbe esserci qualche basista.
Ed ora un'altra indagine invece dei carabinieri di Albignasico, siamo nel Padovano, che scoprono come gli autori di una rete di spaccio ma anche di alcuni furti in zona sono dei ragazzini minorenni. I carabinieri di Albignasico hanno denunciato 7 minorenni, tutti residenti nei comuni della cintura, con le accuse di furto e spaccio di droga. I 7, 6 italiani e un albanese, di età compresa tra i 15 e i 17 anni, avrebbero rubato l'incasso e generi alimentari nel patronato di San Lorenzo di Albignasico. Questa è l'accusa per 3 di loro, mentre per gli altri sono stati documentati numerosi episodi di spaccio nei parchi pubblici, marijuana e hashish, le droghe vendute, addirittura in un caso a un 12enne. Perquisite le loro abitazioni, anche con l'ausilio dei cani antidroga, è stato sequestrato altro materiale come un bilancino di precisione, alcune dosi di droga e numerosi telefoni cellulari. Ancora ragazzini minorenni protagonisti di cronaca, in questo caso si tratta di 2 diciassettenni serbi in gita scolastica nei giorni scorsi nel Veneziano, che hanno approfittato di una sosta all'outlet di Noventa di Piave per rubare dei capi firmati. Ci racconta questa vicenda in collegamento telefonico Ilaria Marchiori. Buongiorno da Noventa di Piave, dove 2 diciassettenni di origine serba che erano in gita scolastica si sono resi protagonisti di un furto non da poco. Hanno infatti approfittato di una sosta all'outlet per rubare capi di marca. Quando si sono fermati con tutta la comitiva, i 2 ragazzi hanno pensato bene di rubare noti capi d'abbigliamento nel negozio di Calvin Klein, cercando poi di confondersi anche tra i compagni che erano già saliti a bordo dell'autobus, ma sono stati inseguiti dal personale di sorveglianza che in realtà li aveva visti. Le indagini che sono state condotte dai carabinieri di San Donà di Piave hanno così permesso di individuarli e ora dovranno rispondere di furto aggravato e rapina impropria. I militari dell'Arma hanno identificato la coppia grazie ai sistemi di videosorveglianza dell'outlet, scoprendo inoltre che un altro ragazzo poco prima, dopo aver rimosso la placca antitaccheggio, si era impossessato di un costoso portafogli. Per risalire con certezza i responsabili, tutta la comitiva è stata così portata in caserma, dove tra l'altro ha atteso parecchie ore a bordo del pullman, mentre i militari, una volta sentita la procura di minori, hanno denunciato i ladri. Il bus è ripartito solo in tarda serata. Da Noventa di Piave è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. Adesso la polemica scoppiata a Caldogno nel Vicentino, dove un ragazzino di 15 anni non sarebbe stato fatto entrare in discoteca perché di colore. Lasciato fuori dalla discoteca perché di colore, è questo il dubbio che si insinua su quanto accaduto lo scorso giovedì in un locale di Caldogno. Doveva essere per tutti una festa, ma non è stato così per un 15enne originario dell'Africa subsahariana, arrivato nel locale assieme ad un gruppo di coetanei. Già in possesso, come gli amici del biglietto per il party, il ragazzo, dopo un normale controllo dei documenti, non è stato fatto entrare senza a suo dire un ragionevole motivo. Stando a quanto riferito da alcuni testimoni, il 15enne peraltro non sarebbe stato l'unico giovane di colore ad essere escluso dal locale. Da parte loro i gestori della discoteca respingono ogni accusa, puntando l'attenzione sulla sicurezza. Abbiamo escluso solo i giovani trovati in possesso di oggetti pericolosi o sotto effetto di sostanze, dicono, ma le polemiche non sembrano placarsi. Altre polemiche, altre parole che suscitano polemiche sono quelle che ha pronunciato Giancarlo Gentilini 2 sere fa alla Zanzara, Radio 24, e dopo sui gay in questo caso, e dopo l'imbarazzo in casa Lega è arrivata la lira dello stesso Carroccio all'indirizzo dello sceriffo: battuti inaccettabili, non voglio più sentire parole così, ha detto il governatore Luca Zaia, cui ha fatto eco il candidato sindaco di Treviso per il centrodestra Mario Conte, che ha detto nessuno sarà mai giudicato, le nostre liste sono aperte a tutti. A stigmatizzare l'episodio anche l'assessore regionale Federico Caner, esponente leghista, ospite ieri sera di 2010 assieme al deputato del Partito Democratico Nicola Pellicani. Sentiamo le loro parole. Diciamo che Gentilini, quando gli metti un microfono davanti, parte, ce resta. Devo dire però che, per onestà intellettuale, che Gentilini ha parlato a titolo personale. Quindi le posizioni prese da Giancarlo, lui lo sa, non sono le posizioni né della coalizione ma neanche della stessa Lega, perché certe cose oggigiorno sono anacronistiche. Io credo che lui, come sempre, è sempre stato così Giancarlo, forse negli ultimi anni ancora di più, ma fa parte del suo carattere ogni tanto magari
butta le cose anche scherzando, non capendo però che i tempi magari sono cambiati e oggigiorno bisogna anche fare attenzione perché c'è anche un'evoluzione delle cose, ma credo che lui stesso se ne sia reso conto dopo aver capito il clamore però sono che ha messaggi, suscitato. scusa se sono messaggi molto negativi che partono da una persona insomma, che ha svolto un ruolo di primo piano nella città di Treviso e che io mi ricordo che queste stesse cose le diceva quando era sindaco. Io credo che questo sia veramente un modo sbagliato di porsi davanti ai cittadini e agli elettori, dare una figura caricaturale della politica, quasi folcloristica, quando invece non sia, credo, nemmeno l'interesse della Lega presentare persone del genere. Comunque queste sono scelte politiche e dopo giudicheranno gli elettori. Io credo che gli elettori sappiano bene qual è la posizione del centrodestra e qual è il pensiero del centrodestra e anche della stessa Lega, che in questi anni ha avuto un'evoluzione importante anche grazie a Salvini, e quindi penso che da questo punto di vista non ci siano dubbi. Quindi tutti gli esponenti nostri hanno chiaramente sottolineato il fatto che la presa di posizione dei Gentilini è stata una posizione tutto personale e secondo me, ripeto, forse un po' anche scappata di mano. Restiamo nella Marca per parlare dei segnali preoccupanti della presenza mafiosa appunto nella Marca trevigiana, nel Veneto in generale. Sono segnali che emergono dal rapporto della Commissione parlamentare antimafia della passata legislatura e presentati alla CGIL di Treviso. Non infiltrazioni ma presenza attiva. La mafia è già qui nel Veneto e nella provincia di Treviso. Parlano chiaro i dati della relazione della Commissione parlamentare antimafia, evidenti i segnali del fatto che la piovra abbia allungato i suoi tentacoli nella Marca, a partire dai diversi arresti di latitanti ed affiliati ai clan che riciclavano attraverso operazioni fallimentari il denaro di 'ndrangheta e camorra. E poi proprio sul riciclaggio il numero di segnalazioni di operazioni sospette è in crescita costante per quanto riguarda questo territorio, aprendo anche delle preoccupazioni rispetto a quanti soldi illeciti possano circolare nell'economia di questo territorio. Poi rimane, come ultimo elemento, il fenomeno degli incendi dolosi in alcune aziende che trattano rifiuti, che sono in crescita, e anche in questo caso è un elemento di preoccupazione. Ciclo illegale dei rifiuti, roghi dolosi e soprattutto allarmante aumento nella Marca delle segnalazioni di operazioni sospette di riciclaggio, che passano dalle 196 del 2009 alle 1615 del 2016, al record nel Veneto di 851 nel solo primo semestre del 2017, ed un ruolo, secondo quanto rilevato dalla Commissione, l'ha avuto quanto emerso dai crack delle banche. Le indagini legate al fallimento delle due popolari più note come Veneto Banca e la Popolare di Vicenza, ma anche di tanti piccoli istituti di credito cooperativo nel corso degli ultimi anni, al di là dei rilievi penali che sono oggetto di indagini, hanno intanto evidenziato una totale assenza di controlli che hanno consentito operazioni speculative di credito ingiustificato, e sono le classiche operazioni che favoriscono il riciclaggio. I segnali della presenza mafiosa nel Trevigiano verranno illustrati in un'iniziativa della CGIL rivolta agli studenti. Sorprendono sempre perché non ci rendiamo conto fino in fondo di quanto in realtà il fenomeno mafioso sia comunque una cosa anche nostra, del Veneto, del Trevigiano, e penso che da questo punto di vista bisogna che tutti alzino l'attenzione e si intervenga anche politicamente per fare in modo che si interrompano dei circuiti che sono pericolosi per tutti. Continua a far discutere la vicenda del medico con studio a Mestre nella bufera per presunti abusi sessuali nei confronti di una paziente immortalato da un servizio delle Iene. Ieri il suo legale è passato al contrattacco. Conversazioni telefoniche, messaggi e chat. Il medico, finito nella bufera dopo il servizio delle Iene, ha raccolto tutta la documentazione utile a dimostrare che con la donna che l'accusa c'era una relazione. Un dossier corposo è stato allegato alla denuncia querela per calunnia e diffamazione che il suo legale, l'avvocato Dir Campaiolo di Venezia, ha depositato in procura. Contesta integralmente l'aver abusato oppure fatto violenza sulla signora. La signora non era neanche una sua paziente perché è venuta solo una volta a fine febbraio da lui in studio, si è presentata, lui ha detto devi fare il cambio di residenza per essere mia paziente, poi puoi iscriverti nelle liste, ed è iniziata un rapporto affettivo. Da fine febbraio a circa metà marzo la donna non si fa più sentire dal medico, racconta l'avvocato Campaiola, poi è lei stessa che lo contatta e si reca nello studio di via Milano.
e lì il mio assistito ammette c'è stato un rapporto sessuale consenziente al di fuori dell'orario di studio, che comunque, ribadisco, non era una paziente del mio assistito. Una denuncia querela che punta a dimostrare l'insussistenza dell'accusa di abusi sessuali nei confronti di quella donna in particolare e di chi che sia. Il mio assistito è distrutto, dice il legale. Si è sentito lusingato perché la signora, sia tramite messaggi che con le chiamate, ha rivolto continui apprezzamenti positivi nei confronti del mio assistito, quindi era molto, apprezzava i suoi modi, si sentiva invaghita di lui, tant'è che anche quando vi è stato il rapporto sessuale la signora è stata riaccompagnata tranquillamente a casa dal mio assistito. Il medico nel frattempo si è visto sospendere la convenzione con l'Ulse Tre Serenissima, mentre l'Ordine dei Medici di Treviso, cui il medico risulta iscritto, sta valutando proprie azioni a tutela della categoria. Siamo abituati a sentir parlare di zuffe e di risse tra giovani, magari ubriachi all'esterno dei locali o all'interno dei locali. Invece in tribunale a Treviso è finita una rissa tra bisnonne. Una storia davvero singolare e quasi incredibile, quella che ha per protagoniste due signore ultra novantenni che 6 anni fa, quando entrambe avevano già abbondantemente superato gli 80, se le sono date di santa ragione in un rione di Monfumo, vecchie ruggini all'origine dell'ennesima lite con le due bisnonne che dagli insulti sono passate alle mani. Sono volati schiaffi, pugni, fino a quando le due anziane sono state divise da alcuni passanti. La vicenda è finita in tribunale con denunce reciproche. Ieri in tribunale a Treviso la mediazione di legali e magistrati sembra aver portato le due anziane a più miti consigli. Così alla fine entrambe hanno rinunciato alla causa e la vicenda è stata archiviata. Ancora la cronaca con 2 incidenti nella Bassa Padovana a Conselve ed Agna, 3 le persone ferite. Doppio incidente stradale nella Bassa Padovana, a Conselve, in via Matteotti, un'auto si è rovesciata dopo che il conducente aveva perso il controllo. A bordo anche un passeggero, entrambi sono rimasti feriti. I vigili del fuoco intervenuti sul posto hanno messo in sicurezza l'auto, mentre i feriti sono stati assistiti dal personale del 118. Il secondo incidente in via Sorgaglia, ad Agna, dove un automobilista, per cause in corso di accertamento, ha perso il controllo dell'auto rovesciandosi su un fianco. Anche in questo caso c'è stato l'intervento congiunto di vigili del fuoco e personale del 118. Adesso una breve pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio, prima edizione del nostro telegiornale Economia, adesso in primo piano con le imprese venete che lanciano una sfida in tema di innovazione. Se finora si era parlato di ammortamento capace di incidere sulla decisione finale sul fare o non fare un investimento, oggi l'evoluzione di Industria 4.0 punta dritto all'innovazione per contrastare la perdita di sapere e conoscenza, unico vero rischio che mina il Made in Italy. Per le imprese del Nord-Est un'occasione unica di rilanciarsi sul mercato emulando processi industriali che danno valore aggiunto al prodotto, ed è Confindustria Veneto a partire con l'acceleratore prima in Italia, con un'iniziativa che vuol fare del Veneto un laboratorio per lo sviluppo del paese. Abbiamo chiamato i 100 luoghi dell'innovazione, dove sceglieremo o chiederanno di essere scelte alcune realtà imprenditoriali di eccellenza che sentono di voler mettere a disposizione delle altre imprese le proprie conoscenze, le proprie metodologie e i propri motivi di successo. Confindustria Veneto e Regione si sono incontrati per condividere iniziative di diffusione degli strumenti di sostegno alle imprese, mentre prosegue di pari passo il lavoro con il mondo accademico. Abbiamo chiesto alle 4 università del Veneto di aiutarci a selezionare le aziende di Industria 4.0 e questo stiamo facendo proprio in queste settimane. I bandi scadranno in aprile, non bisogna perdere tempo, tanto più alla luce dei dati elaborati da Fondazione Nord-Est sulla capacità di intercettare gli incentivi. Il 46% delle imprese venete ne ha approfittato, ma c'è ancora una buona fetta di imprenditori che non nutrono interesse o peggio, che non hanno i mezzi finanziari per affrontare gli investimenti, segno che la ripresa del territorio, un tempo locomotiva del Nord-Est, è ancora di là da venire, ma la fiducia c'è. Noi siamo il Veneto, sappiamo perfettamente che cos'è il Veneto nel mondo, cosa che si è costruita con tutte le categorie di prodotto che abbiamo, non sono solo prosecco occhiali, ma c'è il mobile, l'alimentare, insomma siamo un'eccellenza a 360 gradi.
Centinaia di fedeli ieri sera a Treviso durante la celebrazione del Venerdì Santo hanno partecipato alla Via Crucis, una Via Crucis particolare quella di ieri perché a causa della pioggia anziché attraversare le vie del centro della città si è svolta simbolicamente all'interno del Duomo, presenti sacerdoti e fedeli di tutte le parrocchie del capoluogo della Marche. Stasera grande attesa per la veglia pasquale, durante la quale 17 tra giovani e adulti riceveranno insieme i sacramenti dell'iniziazione cristiana, il battesimo, la comunione e la cresima, direttamente dal vescovo Gianfranco Agostino Gardin. Domani, domenica di Pasqua, alle 9 il vescovo celebrerà la prima messa della festività con i detenuti e il personale della casa circondariale di Santa Bona. Alle 10:30 inizierà invece la celebrazione solenne in cattedrale, durante la quale il presule impartirà la benedizione papale. Concelebrerà il vescovo emerito di Treviso Paolo Magnani e poi alle 17 il vescovo Gardin presiederà il canto dei vespri solenni. Una chiesa che guarda ovviamente non solo alle celebrazioni, alle cerimonie, ma anche ai problemi contingenti, ai problemi della cronaca, una piaga che è sempre più diffusa, ad esempio, ma non solo nel veneziano, è quello del bullismo. Noi abbiamo sentito il parroco di Santa Maria di Sala, Don Paolo Cecchetto, che dà un consiglio ai giovani. L'unione fa la forza per il parroco di Santa Maria di Sala, Don Paolo Cecchetto, che rivolge ai giovanissimi i suoi consigli per non soccombere alla prepotenza dei bulli. Innanzitutto sempre parlare con i propri genitori o comunque con gli adulti di cui si ha grande stima. Seconda cosa, imparare a non aver paura, perché la paura crea poi un clima che permette a questi bulli di sopraffare. Terzo, costruirsi delle belle amicizie accanto in modo tale da poter fronteggiare anche questi ragazzi. Fondamentale è poi, secondo il sacerdote, raggiungere per tempo il mondo degli adulti. I casi più preoccupanti, rileva, solitamente non avvengono da un giorno all'altro, ma sono il frutto di un'escalation. Per questo chiedere aiuto prima che la situazione degeneri può impedire alle vittime di diventare tali. Le istituzioni che ci sono, dal sindaco del paese piuttosto che i vigili, piuttosto che altre figure, come al limite anche le parrocchie, ecco, possono diventare un punto di riferimento proprio per dire in tempo reale ciò che può creare disagio e creare anche problemi di vario genere, in modo tale che chi ha la competenza lo sappia in tempo reale, perché il problema è se poi si viene a sapere dopo tot tempo, in modo tale che diventa difficile poi agire concretamente. Restiamo nel veneziano, ma andiamo in centro storico perché è diventata virale l'immagine, lo scatto del fotografo Maurizio Torresan che ha immortalato un gabbiano reale nell'atto di planare e letteralmente rubare il cibo a una turista sudamericana che stava addentando un panino seduta sulle passerelle per l'acqua in piazza San Marco, ed è stata appunto derubata, diciamo così, da un ladro particolare del suo cibo. Il gabbiano non ha avuto timore quindi di avvicinarsi proprio alla gente per prendere il cibo. Quello dei gabbiani molesti è un problema conosciuto che si è tentato di risolvere molte volte, un numero che è tuttavia fortemente diminuito da quando in città è partita la raccolta porta a porta dei rifiuti, ma sicuramente episodi come questo ci sono ancora e questo scatto ovviamente ha fatto il giro un po' del web. In questi giorni a Venezia peraltro c'è l'assalto dei turisti, un assalto non ancora ben governato, ci sono state polemiche anche su questo in queste ore, e tra le tante cose da vedere c'è anche l'interesse in questi giorni per una mostra dal fascino particolarmente inquietante. Benvenuti qui, in questo museo di torture, di segreti, che celebra crimini, storie antiche, e per l'occasione noi siamo venuti qui a raccontarvi qualcosa. Una giustizia severa con pene certe, anche se a tratti crudeli, nel periodo storico che va dal XIII al XVIII secolo, suggestive scenografie, testimonianze e documenti inediti, macchine di morte, corpi veri plastinati, sono solo alcuni degli elementi che concorrono a rendere Venice Secrets una mostra unica nel suo genere, a mostrare misteri, segreti, morte e oscurità. Io ho cercato di dare una delineazione, per quanto precisa fosse possibile,
del senso di amministrare giustizia a Venezia, ma calandola all'interno di un contesto europeo in cui ci sono similitudini e diversità. Nei 5 piani di Palazzo Zagurri il visitatore ha modo di vedere numerosi documenti originali associati a strumenti di tortura autentici per conoscere e scoprire alcune delle storie più truci, le pene inflitte e le numerose condanne a morte per i più svariati crimini. Alcuni di questi reperti sono unici, come i codici miniati medievali, ma ci sono anche cadaveri plastinati e numerosi organi umani veri in un teatro anatomico ricostruito a testimonianza di come i corpi dei condannati a morte venivano quotidianamente usati per gli studi di anatomia tra Padova e Venezia. Ma molto interessante, ci sta piacendo molto, sono qua con mia mamma e siamo stati colpiti sia dal restauro del palazzo che dall'esposizione delle teste di tortura che fanno veramente impressione. Un percorso espositivo che attraversa i secoli più bui della Repubblica di Venezia, ripercorrendo le vicende più clamorose della storia che hanno riguardato personaggi divenuti celebri come Paolo Sarpi, Veronica Franco, Giordano Bruno, Francesco Bussone, meglio conosciuto come il Conte di Carmagnola, e il doge Marin Fallier. La storia del palazzo, un palazzo che ha i suoi 500 anni, sia in perfetta sintonia con quello che è proprio il contenuto della mostra, perché questa mostra, che sostanzialmente è Crime and Justice, che vi illustra le tecniche di tortura o comunque di giustizia nei confronti del crimine, sostanzialmente sono parte proprio dai metodi che vengono utilizzati nel momento stesso in cui nasce questo palazzo. Dalle immagini inquietanti e affascinanti della mostra alle previsioni del tempo per le prossime ore, con questo ci salutiamo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Una perturbazione atlantica porta un diffuso maltempo sul Triveneto con fenomeni anche di moderata intensità. Vediamo il dettaglio di sabato 31 marzo. Sul Veneto sin dal mattino molte nubi con precipitazioni diffuse anche a carattere temporalesco e moderate. Migliorerà ovunque entro la nottata. Diamo uno sguardo all'andamento delle temperature. Le minime saranno comprese tra 7 e 10 gradi, valori massimi invece in aumento compresi tra 12 e 15 gradi circa. Tempo spiccatamente instabile anche sul Friuli Venezia Giulia, piogge un po' su tutti i settori, anche forti e con rischio di fenomeni violenti. Temperature minime sui 9 gradi, massime invece che risulteranno essere comprese tra 11 e 14 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Tempo anche qui perturbato ovunque, con piogge diffuse e con locali nevicate sui settori di confine. Temperature minime tra 7 e 8 gradi, massime invece sui 12 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.